Mammy, ma che fai? Oh mio Dio! Si salari come sempre, non essere triste, non piangere, per favore che poi piango pure io. Mi manchi tantissimo, Mammy, siamo orgogliosi di te. Pure zio è orgogliosissimo di me, bebe di te. Ci manchi tantissimo, ti prego sorridi sempre. Jennifer, quanti anni hai? Io 13. Come la vedi? Sì, ti amo tantissimo. Anch'io. Mammy, mi raccomando, una settimana, per favore. Oh mio Dio, ti amo tantissimo, non potevate farmi un regalo più bello. Ovviamente Jennifer sei una soletina, di Mercedes, siete molto legate. Amore, ti amo tantissimo, non sai quanto mi manchi. Mammy. No, non sai cosa si sta commuovendo. Anche Jennifer qui studio, Mercedes, ma... Mammy, sei sempre fortissima. Non vedo l'ora di venirti a prendere. Continua così, non fatti abbattere da questi pensieri. Se hai vinto contro Stefania è perché te lo meriti. Ok? Perché te lo meriti e perché piace a tutti, perché tutti sanno quanto sei solare. E perché sei la vera te. Grazie. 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 Grazie a tutti.